Avanti Billy, ora tocca a te! Oh piccolo Billy, sai bene che devi farlo, lo faccio per te, per farti imparare, ora vai, uffa, li odio, ciao bella! Ciao male! Ciao! To' cazzo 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 cazzo... ma che c'è uno? CHERNO! RAMIATATTA! ANNI USARE! CHORSE CON LO SPADONE A QUANTRO MANI! MIRRT! NON SORE! NIKA! PRO HILLI MAI EWA! QUELLO E GRAPLIR! SIOUUUUUUUU... MIRRRI! MIRRRI! Mmm... dovete stare attenti in questi boschi si lo sappiamo siamo accettatori ah si? d'accordo allora ok bello torniamocene a casa ecco qua bello dai no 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 no